Sono un cagnone che la guardia fa al suo caro agnellino. Eccoci arrivati, su, va pure a giocare. E che cosa dovrà gridare il mio bell'agnellino non appena vede il... Gridare al lupo! Io devo gridare subito al lupo! Posso fare qualcosa per te? Uno stufato di agnello, sto morendo dalla voglia. Che non sia troppo cozzo! Ci rincontreremo. Ora sono tutto bruciacchiato e scappo via, ma domani mi ritroverai sulla tua via!